Cazzoni! Via, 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 via! Stai in ditto! E' brutto cazzo! E' brutto cazzo! Lì stai sopra, qua in mezzo. Ti fai andare giù. Questo 4 lo fio via. Non lo vedi, non lo vedi! Ho spaccato la radice, oh! Ho spaccato la radice, oh! Guarda! atti ho preso la pietivella! Ho preso la pietivella! E' un pezzo che c'è un po' del cazzo. bravo non ho mai pensato ehi vado dietro grazie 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 a tutti.